Bianca, è arrivato il momento di fare la nanna. Ok. Dai un bacino della buonanotte. Buonanotte. Buonanotte a domani. Ciao. Andiamo a trovare Bianca, vediamo se si è svegliata. Bianca, buongiorno. No, spegni questa luce. Ma tu non sei Bianca? Io sono mercoledì. Spegni questa luce. Come mercoledì? Spegni questa luce. Voglio silenzio. No, non ci posso credere. Mia figlia si è trasformata in mercoledì Adams. Silenzio. Io ho paura, ho paura, ho paura. Ma come è successo questo Bianca? Silenzio, se non ti trasformo. Spesso no, prendo la pozione e ti faccio trasformare il mercoledì. Oh mio Dio. Allora, io sto facendo una pozione a mia mamma. Ma la farò svenire. Così la farò addormentare. Ma io posso fare quello che voglio. Ora faccio una pozione. Tanta pozione. Ok. Questi vermicelli mi sembrano molto buoni. Me li volevo mangiare tutta io. Ma non posso fare una pozione. Se no diventerai io come dai. Che puzze di oceto. Di vermi. Oh, che stoncazza. Vediamo cosa mi ha preparato mia figlia. Un po' di latte e cereali. Ah, sei qui? Sì. Ma sei ancora vestita così? Solo mercoledì Adams. Mercoledì Adams? Come mai li ha preparato questa tazza con i cereali? Vabbè, sei diventata brava. Proviamo. Vediamo se mi piace. Ma è un sapore, un sapore, un sapore delibile. Finalmente mia mamma si è addormentata. Ora posso fare quello che voglio. Ma cos'è questa cosa rosa? La prendo, ma che brutto. con l'ora che ha. Ok, ora ci divertiamo. Che bello. Sì, che bello. Sì, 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 sì. Ah, che bello. Posso stare là su? Ah. Posso, posso rompere tutta la casa? Sì, che bello, che bello. Che bello, che bello io vorrei. Ma è tutto brutto. Tutto schifoso. Ok. Bianca. Buongiorno. Buongiorno. Ma cosa è successo? Sentivo questa notte che ti muovevi. Cos'è successo? Ma era solo un brutto sogno. Ma cosa hai sognato? Ho sognato che tu svenivi, io ti avevo fatto un'opzione, legavo tutta la cosa, la casa. Oh, mio Dio. Va bene, dai, amore, era solo un brutto sogno. Tutto è bene, quel che finisce è bene. Dai un gocino alla tua mamma. Salutiamo. Ciao, ciao. Funghetti. E funghettine. Ciao. Ciao. Ciao.